Gina, che c'è? Cosa vuoi? Ma che stai facendo? Quack! Ti sei forse dimenticato che siamo in viaggio per cercare il povero Geppetto? Sì, sì, certo, lo so. E allora perché stai lì a gingillarti? Ti sembra il momento, questo? Mi sembra che sia tu a dimenticare le cose, Gina. Lo sai che il gatto e la volpe stanno cercando Geppetto al posto mio, eh? Ah, ma che devo sentire? Come puoi essere così ingenuo da credere a quei due furfanti matricolati, eh? Che dici, Gina? Guarda lì laggiù, il gatto e la volpe stanno cercando Geppetto. Ma dove sarà? Geppetto! Sarà qui! Geppetto! Geppetto! Geppetto. Noi cerchiamo Geppetto. Il vecchio Geppetto per Pinocchio! Geppetto! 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 Ma perché sei così malfidata, Gina? Loro mi sono veramente amici. Quack! Ne sei proprio sicuro, Pinocchio? Ma certo, guardali tu stessa. Vedi? Ma no, volevo solo che vedessi da te come il gatto e la volpe stiano cercando seriamente Geppetto. Geppetto! Geppetto! Dove sei? Rispondici, Geppetto! Ah, scusi, signor Fattore, non ha per caso visto il vecchio Geppetto? Chi è questo vecchio Geppetto? Io non lo conosco affatto. Grazie ugualmente, signor Fattore. Dai, da quella parte! Geppetto! Geppetto! Geppetto. Dov'è il vecchio Geppetto? Qualcuno ha visto Geppetto? Ho detto Geppetto! Vorrei soltanto chiederti, Volpe, per quanto tempo dovremo ancora cercare il vecchio Geppetto? Quando l'avremo trovato non lo cercheremo più. Ti sei dimenticato che abbiamo giurato di diventare gente onesta? Su, andiamo! Geppetto, Geppetto! Ma è fantastico! Siamo diventati il buon gatto e la buona volpe! Geppetto, Geppetto! Ehi, gente, c'è per caso Geppetto qui da voi? Non c'è nessuno in casa? C'è nessuno? Che fortuna, non c'è proprio nessuno. Diamo un'occhiata per vedere se troviamo qualcosa da mangiare. Ferma! Siamo alle solite, vuoi andare a rubare? Le vecchie abitudini non si perdono facilmente. Invece abbiamo promesso di perderle. È l'ultima volta, dai. E voi chi siete? Che volete? Aiuto, aiuto. Aspettami, aspettami. Mollami, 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 mollami. Ma vuoi mollarmi, eh? Un momento. Che c'è? Ma insomma, perché siamo scappati? È vero, non abbiamo rubato niente. Da questo momento in poi ci comporteremo con educazione, capito? Scusate il disturbo, non avete per caso visto il vecchio Geppetto? Così vedo meglio. Oh, Fagina, non preoccuparti, non mi succederà niente. Ma devi sempre pensare al peggio, tu. No, fermati, Pinocchio! I miei nervi non lo sopportano! Questo è il posto migliore. Ci tieni tanto ad avere una vista panoramica? Certo, e questa è davvero ottima. Allora faresti meglio guardare verso terra piuttosto che per aria. Hai ragione. Oh, buon Geppetto, oh, buon Geppetto, dove sei? Attento, Pinocchio, non stai facendo altro che sciocchezze, è pericoloso! Chi ha visto il mio vecchio Geppetto? Chi ha visto il mio vecchio Geppetto? Nessuno lo troverà mai! Oh, te l'avevo detto! Per poco non cadevo sul serio, mia bella tortora. Sai che ti dico? È inutile cercare ancora Geppetto. Tanto non si vede da nessuna parte. Pinocchio, smettila di fare buffonate, dai! Ehi, Geppetto, dove sei? Ehi, Geppetto, dove sei? Ehi, Geppetto, dove sei? Dove sei andato, Pinocchio? Dove sei? Torna! Vuoi proprio metterti nei guai? Oh, Gina, sapessi com'è divertente! È bellissimo volare così in alto! Pinocchio, torna qui! Ah! Adesso basta, Pinocchio, stai esagerando. Oh. Non stiamo volando per divertimento, ma per cercare il vecchio Geppetto. Lo so, d'accordo, ma lasciami giocare ancora un po', ti prego. Se non mangio subito mi sento male. Non parlarmene, gatto. Ah, non so cosa darei per una bella zuppa di pesce o per un pollo arrosto con contorno di patate novelle, sì. Basta, basta, ti prego, morirò se continui così. Potrei anche accontentarmi di un piatto di carne qualunque, voglio solamente mangiare a sazietà. Non mi importa che cosa, purché si mangi pesce o carne fa lo stesso. L'importante è che ce ne sia tanta. Voglio una montagna di cibo, una montagna. Ma vuoi starti zitto? Una tortora così grossa potrebbe fare al caso nostro. Quando si ha fame e niente da mangiare, è meglio pensare ad altro. Ricordati, per esempio, che abbiamo promesso di comportarci bene. Pinocchio, Pinocchio, guarda, siamo qui, i tuoi migliori amici, stiamo cercando Geppetto. Ora basta, risali subito. No, lasciami stare qui ancora un po'. Atterrate qui solo un momento, potremo raccontarvi i risultati della nostra ricerca. Sì, siamo qui. Eccoci, arriviamo. Bravo Pinocchio, siamo qui. Ecco. Fate l'arco. Aspetta Pinocchio, dobbiamo assolutamente parlare con te, Pinocchio. Prendila, non vuoi sapere a che punto siamo con le nostre ricerche. Aspettaci, Pinocchio. Più presto, gatto, più presto. Ah, sei troppo pesante, Volpe, spicciati, se ne va. Forza, gatto, la prenderò, la prenderò, la prenderò. Ma quanto pesi, Accidenti! E pensare che a quest'ora potevamo essere davanti a un bel arrosto di tortora. Ma che stai dicendo? Come puoi pensare una cosa simile? Ma guarda le tue zampe, con quelle unghie ruberesti l'elemosina di un cieco. Volpone, non diventeremo mai gente onesta. Che fai, tortora? Vola più in alto, mi faccio male così. Avrei potuto rompermi una gamba. Sembrava un avvoltoio che mi avesse rubato una gallina. Come va, vecchio? Ti senti meglio adesso, eh? Ho dormito come un ghiro. Spero di non avere russato. Ehi, Giulietta, Geppetto si è svegliato. Oh, le mie povere vecchie ossa, non ne potevo proprio più. Non mi stupisce affatto. Alla tua età fare un viaggio così lungo. Vedi, non mi importerebbe nulla della fatica e dei dolori alle ginocchia se alla fine di questo lungo viaggio trovassi il mio caro Pinocchio sano e salvo. Aiuto! Oh, tortora, stai attento, ti prego! Oh, aiuto a me! Perché l'hai fatto? Mi sarei potuto rompere in 1000 pezzi. Non sarebbe successo se ti fossi seduto sul mio dorso come ti avevo detto, capito? E ora che vuoi fare? Mi lasci solo veramente? Te l'ho detto, sei tu che devi cercare Geppetto senza l'aiuto di nessuno. Quanto a me, io vi aspetterò al villaggio più vicino. Arrivederci, a presto. No, rimani qui, aspetta, non andartene senza di me, aspetta. Ti giuro che lo cercherò. Ah, se n'è andata. Stupida che non sei altro! Sai, la penso proprio come lei. Credo che tu debba cercare il vecchio da solo, capito? Quanto a me, cercherò per conto mio. Preparati un impacco di acqua fredda, ti farà bene. Grazie, ma ho male dappertutto e i piedi bruciano come il fuoco. Hai veramente intenzione di rimetterti subito in cammino? Potresti riposare qui ancora un po'. È davvero gentile da parte tua, ma sono preoccupato per Pinocchio e non vorrei perderlo. Beh, lo sapevo che avresti rifiutato. Cercherò di andare più piano e farò soste più frequenti. Avrebbe dovuto pensarci prima ai suoi piedi. Anche se mi regalano tutti i topi più grassi del mondo, non mi muovo di qui. Non avevo mai avuto le vesciche ai piedi. Miau! Stanco come sei, ti ci vorranno 5 o 6 giorni per arrivare alla città dei delfini. Sì, lo so. Magari avessi le ali come Rocco, ci arriverei in un giorno solo. Vuoi che ti accompagni col calesse fino all'ingresso del prossimo villaggio? Perché? 2 volte al giorno c'è una corriera che parte dal villaggio per la città dei delfini. Potresti prenderla se hai un po' di soldi. Ma certo che ne ho. Ho guadagnato abbastanza bene ultimamente e ti ringrazio, accetto la tua proposta. Che fame, che sete. Acqua! No, c'ero prima io! Lasciami mangiare! E allora quest'acqua pompa? Eh sì, pompa, pompa, è comodo per te! Levati di lì, guarda come si fa! Impara! Voglio bere! Che bella bevuta! Fermati, dove vai, gatto? Tocca a te pompare! Aspetta, aspetta, ho sete, aspetta! Che belle! Sembrano proprio appetitose! Per saperlo basta assaggiarle, che ne dici, gatto? Mi sembra proprio una buona idea, Volpe, andiamo a provarle! Che belle salsicce succulente! Senza permesso in una casa non può provare delle salsicce! Lasciano troppo! Quanto mi piacciono, quanto mi piacciono! Lasciala, gatto! Che cosa sta succedendo in cucina? Vado a vedere. Non tirare, no! Ehi, voi! Ladri di salsicce, vi ho scoperti alla fine! Tieni, questo! Quest'altro ancora! E questo! Andiamo! Presto, presto, via! Tutta la colpa delle salsicce! Che cosa è successo? Oh, solo 2 ladri che hanno trovato le mie salsicce. Si sono presi una bella lezione a colpi di scopa. Beh, muoviamoci, vado ad attaccare l'asino. Va bene, io sono pronto. Gatto, ingordo. La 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 la. Guarda un po' chi c'è, è il nostro Pinocchio, quello là. È proprio lui. Sembra che la fortuna finalmente sia tornata a sorriderci. Perché parli di fortuna, eh? Che domande stupide, se ci sbrighiamo troveremo anche la grassa tortorella. Sarebbe proprio un bel boccone. Se avessi le ali come i coleotteri troverei il vecchio più facilmente. Geppetto! Geppetto! Dove sei? Gina, credi forse di trovarlo in questo modo? Almeno io ci provo, tu invece ti gingilli e perdi tempo con gli insetti, non è carino. Geppetto! Gina mi dà spesso sui nervi con le sue osservazioni, ma sono ugualmente contento che sia rimasta con me. Pinocchio! Pinocchio! È un sacco di tempo che non ci vediamo, mio caro. Uffa, che c'è di nuovo? Avete trovato Geppetto? Siamo andati di casa in casa, abbiamo bussato a tutte le porte, abbiamo messo avvisi dovunque, ma il vecchio è introvabile. È terribile. Dimmi, Pinocchio, dov'è quella bella tortorella che ti accompagnava? Mi aspetta all'ingresso del prossimo villaggio. Ah, al prossimo villaggio? Sì. Ma perché non sei più in volo con lei, Pinocchio? Non aveva più voglia di giocare. fare? Avrai sicuramente fatto qualche sciocchezza. Esattamente. È una cosa veramente seccante. Non preoccuparti per quella tortorella, Pinocchio, perché ci siamo noi con te ora. Ti abbiamo promesso che avremmo trovato il vecchio Geppetto. Non temere, ti aiuteremo, vero, Gatto? E come? Continuiamo a cercare? Credevo che avessimo finito di fare le persone per bene, vero? No. Cosa dici? Le salsicce non contano. È colpa del contadino che le ha lasciate incustodite e del caso che ci ha portato là. Ma allora è colpa delle salsicce, no? Sicuro, se le salsicce non fossero state dietro la finestra aperta non le avremmo rubate. Non ci avremmo mai pensato, mai. È vero, sì. Quindi è stata colpa delle salsicce, perciò noi siamo sempre il buon gatto e la buona volpe. Il buon gatto e la buona volpe. È per questo che ci rimetteremo a cercare il vecchio Geppetto, capito? Vieni, andiamo. Sì, andiamo. Geppetto, dove sei? Geppetto, Geppetto. Geppetto. Dove sei? Devo proprio farmi un sonnellino. Non risponde, Pinocchio, non deve essere da queste parti. Ma lo troveremo, stai tranquillo, mio caro amico. Ascolta, arriva qualcuno. Ah, è il carro di un contadino. Ma devi sempre scocciare, non piscatoli. È la gratitudine. Geppetto, dove sei? Geppetto, dove sei? Geppetto, dove sei? Che fai, Geppetto? Ti ha visto Geppetto? Dai, Pinocchio, fa ancora uno sforzo. Cerca di restare in piedi, forza. Credo che dovremmo sospendere le ricerche. È certamente lontano, altrimenti l'avremmo visto. Non dare retta a quei due, ricorda cosa ha detto la tortorella, cerca! No, non ne posso più, sono stanca e sto morendo di fame, ho troppa fame per continuare! Sì, camminare mette fame, lo sappiamo bene noi! Dobbiamo arrivare fino al prossimo albergo! Oh, mia cara tortorella, eccoti finalmente! Stai aspettando me, vero? Capiti a proposito, adesso possiamo continuare a volare! Hai trovato il vecchio Geppetto intanto? Oh, l'ho cercato dappertutto, ma non l'ho trovato da nessuna parte. Non hai incontrato un contadino su un carro guidato da un asino? Sì che l'ho visto, ma il contadino mi ha detto di non aver mai conosciuto nessun Geppetto. Strano, perché io da lassù ho visto proprio Geppetto dentro il carro. Sì, e all'entrata del villaggio ha preso la diligenza per la città dei delfini. Rocco e Giulietta erano con lui. Oh no! Che bella, se non avessi promesso di diventare un gatto onesto. Dopo tutto è una tortora, anche se parla, sarebbe comprensibile se noi... Voliamo da lui, forse facciamo in tempo a raggiungerlo. No, io non ce la faccio proprio più. Ma che fate? Scendete, fatemi passare. Andare, vogliamo la tortorella. Fatemi passare. Pinocchio. Avevi promesso che avresti cercato Geppetto da solo e dato che non l'hai fatto non posso più restare con te. Perché mi lasci solo? Se ci pensi lo capirai. Buona fortuna, Pinocchio. Addio. No, ti prego, aspetta. Aspetta, ti prego. Oh, se ne va sul serio. Ah, è colpa vostra. Perché mi avete detto che Geppetto non era sul carro? Ma io non l'ho mai detto. Nemmeno io l'ho mai detto. Abbiamo detto che non lo sapevamo. Sparite, non voglio più vedervi mai più. Bugiardi, banditi, ladri, mi avete ancora mentito. Pinocchio, non prendertela solo con loro. Hai anche tu le tue colpe. E tu non ricominciare. Non hai capito dunque che la bella tortorella era in realtà la nostra buona fata, Pinocchio? Come, la fata? La fata si era tramutata in tortorella? Si era tramutata in tortorella per vedere se eri veramente cambiato. Oh. E adesso, credimi, aspetterai un bel pezzo prima che torni ad aiutarci. Ah, non è possibile, non è possibile. Perdonami, Fatina, non avrei voluto darti ancora dispiaceri. Mi pento di aver mentito, ti prego, perdonami e torna. Sì, torna, Fatina, sarò buono, gentile, obbediente, farò tutto quello che vuoi, cercherò Geppetto da solo. Torna, Fatina, ti prego, torna. Il povero Geppetto continuò a cercare il suo sventato burattino. Prese perfino un battello perché credeva che Pinocchio avesse già lasciato la città dei delfini. Quando furono in alto mare, successe una cosa terribile. Ma è quello che vedremo la prossima volta. Ciao!